Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano. Uno, una, due, tre, quattro. Quattro! Quattro! Ciao, ciao! Teletubbies! Ciao! È l'ora dei teletubbies! È l'ora dei teletubbies! Tinky Winky! Tinky Winky! Dipsy! Dipsy! La la! La la! Po! Teletubbies! Teletubbies! Ah! No! Ciao! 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 Tante coccole! Tante coccole! Oh oh! Dove sono andati i teletubbies? Oh oh! Oh oh! Oh! Oh oh! Oh oh! Bola! Oh oh! Ciao ciao Ah, ah, ah Ah, ah, ah Winkie Winkie, tipsy La-la Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ti va di provare? Sì! Siamo alla festa delle polle! Pronti? Che bello! Dobbiamo provare tutti! Fanne un'altra, Miss Bubble! Non tocca a me! Guardate quanti colori! Rosa! Verde! Vergello! Non tocca a me! È molto celebrated! Non tocca a me! Perchè! Perchè! Qu'è? Ti va! Sì! Sì! Qu'è? Poi! Qu'è? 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 Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Guarda! Ancora, ancora! Ancora, ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao, ciao! Siamo alla festa delle polle! Dobbiamo provare tutti! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Un giorno a Teletabbylandia era l'ora della Tabby Pappa. Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Siete pronti, Teletabby's? Pronti! Via! Via! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Le luci si erano spente. Oh! Le luci si erano accese. Il trenino si era fermato. Il giro della Tabby Pappa era finito. Oh! Il trenino della Tabby Pappa aveva fatto tanta Tabby Pappa. Ah! Tabby Pappa! E tante bolle di Tabby Pappa. Oh! Bolle, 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 bolle! Tante bolle! Bolle, bolle! Ah, sì, di bolle, bolle! Oh, bolle, bolle! Bolle, bolle! Bolle! Quante belle bolle! Oh, bolle, bolle! Bolle, bolle! Bolle! Oh, bollile! Bolla scappiata! Che teletubbies pasticcioni! Teletubbies pasticcioni! Nunu doveva ripulire tutto. Oh, grazie Nunu! Grazie Nunu! Grazie! Grazie Nunu! Grazie Nunu! Grazie Nunu! Oh, tante balle! È l'ora della nanna per i teletubbies! È l'ora della nanna per i teletubbies! Nanna teletubbies! Nanna teletubbies! Nanna teletubbies! Era l'ora della nanna per i teletubbies! Nanna teletubbies! Buonanotte Dada! Dada, Dada! Buonanotte Ambi Pambi! Ambi Pambi! Buonanotte Pa! Pa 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 Pa! Buonanotte Ping! I Tiddetubbies andavano a dormire! Buonanotte Tiddetubbies! Ciao ciao! I Tiddetubbies erano andati a dormire! I Tiddetubbies dormono! I teletubbies vogliono bene ai Tiddetubbies! Tiddetubbies! Tiddicabbies! I teletubbies amano le bolle! I teletubbies amano le bolle! E i teletubbies si vogliono molto bene! Tante coccole! Che coccole pasticcione! È l'ora del tappi ciao ciao! È l'ora del tappi ciao ciao! No! Ciao ciao Tinky Winky! Ciao ciao! Ciao ciao Dipsy! Ciao ciao! Ciao ciao Lala! Ciao ciao! Ciao ciao Po! Ciao ciao! Settete! Settete! No! No! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino! Ciao, ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Grazie a tutti